Il testo è tratto dal libro Quadernetti di Maria Valtorta, edito dal centro editoriale valtortiano. L'ora del Gezzemani, 6 luglio 1944. Il manoscritto inizia senza il titolo e senza la data, che però sono stati scritti, in una forma ornata, dalla mano di uno sconosciuto calligrafo sulla copertina del fascicoletto che lo contiene. Inoltre, da I quaderni del 1944, si apprende che il dettato fu promesso come grande regalo il 5 luglio, e venne dato il giorno seguente. Dice Gesù Vedi, anima mia, che avevo molta ragione di dire, la conoscenza del mio tormento del Gezzemani non sarebbe capita e diverrebbe scandalo? La gente non ammette il demonio. Quelli che l'ammettono non ammettono che il demonio abbia potuto vessare l'anima di Cristo sino al punto di far sudare sangue. Ma tu, che hai avuto un briciolo di questa tentazione, puoi comprendere? Parliamo dunque insieme. Mi hai chiesto Quante sono le agonie del Gezzemani che mi dai? Oh, tante! Non per piacere di tormentarti, Unicamente per bontà di maestro e sposo Non potrei su te, piccola sposa Abbattere tutto insieme il cumulo di desolazione che mi accasciò Quella sera E che nessuno intui Che nessuno comprese Fuorché mia madre e il mio angelo Ne morresti pazza E allora ti do adesso un briciolo Domani un altro Di modo da farti gustare tutto il mio cibo E di ottenere dal tuo soffrire Il massimo di amore e di compassione Per il tuo dolente sposo E di redenzione per i tuoi fratelli Ecco perché ti do tante ore di Gezzemani Uniscile e Come il mosaicista Unendo le tessere piano piano Vede formarsi il quadro completo Tu Riunendo nel tuo pensiero il ricordo delle diverse ore Vedrai l'agonia vera del tuo Signore Rifletti come ti amo La prima volta ti ho dato soltanto la vista Della mia asmania fisica E tu Soltanto per vedermi col volto stravolto Andare e venire Alzare le braccia Torcermi le mani Piangere e abbattermi Ne hai avuta tanta pena Che per poco non mi moristi Ti ho presentato quella tortura visibile Più e più volte Sinché l'hai conosciuta E l'hai potuta sopportare Poi Volta per volta Ti ho svelato le mie tristezze Le mie tristezze Di uomo Tutte le passioni dell'uomo Si sono drizzate come serpi irritate Pischiando i loro diritti d'essere Ed io le ho dovute strozzare una per una Per essere libero di salire il mio calvario Non tutte le passioni sono malvage Te l'ho già spiegato Io do a questo nome il senso filosofico Non quello che voi gli date Scambiando il senso col sentimento E le passioni buone il tuo Gesù uomo Le aveva come tutti gli uomini giusti Ma anche le passioni buone Possono divenire nemiche in certe ore Quando con la loro voce fanno catena E catena di durissimo, fortissimo, annodatissimo acciaio Per impedirci di compiere la volontà di Dio Amare la vita Dono di Dio È dovere Tanto che chi si uccide è colpevole Come più di chi uccide Poiché colui che uccide Manca alla carità di prossimo Ma può avere l'attenuante di una provocazione Che lo dissenna Mentre chi si uccide Manca contro se stesso E contro Dio Che gli ha dato la vita Perché egli la viva sino al suo richiamo Uccidersi è strapparsi di dosso il dono di Dio E gettarlo con urlo di maledizione sul volto di Dio Chi si uccide Dispera di avere un padre Un amico Un buono Chi si uccide nega ogni dogma di fede E ogni asserzione di fede Chi si uccide nega Dio Dunque occorre aver cara la vita Ma come, cara? Facendosi schiavi di essa? No Amica buona la vita Amica dell'altra Della vita vera Questa è la grande vita Quella è la piccola vita Ma come un'ancella serve e procura cibo alla sua signora Così la piccola vita serve e nutre la grande vita La quale raggiunge l'età perfetta Attraverso le cure che la piccola vita le dà È proprio questa piccola vita Che vi procura la veste ornata da indossare Quando divenite le signore del regno di vita È proprio questa piccola vita Che vi fortifica col pane amaro Intriso di forte aceto Delle cose di ogni giorno E vi fa adulti e perfetti Per possedere la vita che non termina Ecco perché occorre chiamare Cara Questa triste esistenza di esilio e di dolore È la banca in cui maturano i frutti delle ricchezze eterne È passabilmente buona Lodarne il Signore È cosparsa di pene Dir grazie al Signore È triste oltremisura Non dir mai È troppo Non dir mai Dio è cattivo L'ho detto mille volte Il male E le tristezze che sono se non frutto del male Il male non viene da Dio È l'uomo il malvagio che fa soffrire L'ho detto mille volte Dio sa finché potete soffrire e Se vede che è troppo ciò che il prossimo vi procura Interviene non soltanto aumentando la vostra forza di sopportazione Ma con conforti celesti E quando è l'ora Con spezzare i malvagi Perché non è lecito torturare oltremisura il prossimo migliore La vita è cara per le oneste soddisfazioni che procura Dio non le piasima Il lavoro egli l'ha messo Per punizione Ma anche per svago all'uomo colpevole Guai se aveste dovuto vivere nell'ozio Da secoli la terra sarebbe un enorme manicomio di furenti Che si sbranerebbero l'un con l'altro Lo fate già Perché ancor troppo oziate L'onesta fatica era serena e da gioia il riposo sereno La vita è ancora più cara per gli affetti santi di cui si infiora Dio non li piasima Potrebbe Dio, che è amore, piasimare un amore onesto O gioia d'essere figli E gioia d'essere padri O gioia di trovare una compagna che genera figli al proprio nome E figli a Dio O gioia di avere una dolce sorella Un buon fratello E amici sinceri No, che queste oneste dolcezze Dio non le piasima L'amore lo ha messo lui E non sulla terra Come il lavoro per punizione e svago del colpevole Ma nel terrestre paradiso per base Alla grande gioia di essere figli di Dio Non è bene che l'uomo sia solo Ha detto Re del creato L'uomo sarebbe stato in un deserto Senza una compagna Buoni gli animali tutti col loro re Ma troppo, sempre troppo inferiori al figlio di Dio Buono, infinitamente buono col suo figlio Ma sempre troppo superiore ad esso L'uomo avrebbe patito la solitudine Di essere ugualmente distante dal divino e dall'animale E Dio gli diede la compagna Non solo Ma dal casto amore con la stessa Gli avrebbe concesso i dolci figli Perché l'uomo e la donna potessero dire la parola più dolce Dopo il nome di Dio Figlio mio E i figli potessero dire la parola più santa Dopo il nome di Dio Mamma Mamma Chi dice Mamma Prega già Dire mamma Dire mamma Vuol dire ringraziare Dio della sua provvidenza E da una madre ai figli dell'uomo E fino ai piccoli figli delle fiere dei domestici animali E dei volanti uccelli E fin dei muti pesci Perché l'uomo non conoscesse l'orrore di crescere solo E non cadesse per mancanza di sostegno Quando ancora è troppo debole Per conoscere il bene e il male Dire mamma Vuol dire benedire il Dio Che ci fa conoscere cosa sia l'amore Attraverso il bacio di una madre E le parole delle sue labbra Dire mamma Vuol dire conoscere il Dio Che ci dà un riflesso del suo principale attributo La bontà Attraverso l'indulgenza di una madre E conoscere il Dio vuol dire sperare Credere e amare Vuol dire salvarsi Avere un fratello Non è come avere Per una pianta La pianta gemella Che sostiene nelle ore di burrasca Intrecciando i rami E che nelle ore di gioia Aumenta la fioritura di essa Col polline del suo amore Per questo Ho voluto che i cristiani Si chiamassero l'un l'altro Fratelli Perché è giusto Dato che venite tutti Da un Dio e da un sangue d'uomo E perché è santo Perché è confortevole Per coloro che non hanno fratelli di carne Poter dire al vicino Fratello Io ti amo Amami Avere un amico sincero Non è come avere un compagno nel cammino Andare soli è troppo triste Quando Dio elegge alla solitudine di vittima un'anima Allora gli si fa compagno Perché soli non si può stare Senza flettere La vita è una strada scoscesa Sassosa Spesso interrotta da crepacci e correnti vorticose Aspidi e spine Lacerano e mordono sull'irto sentiero Essere soli sarebbe perire Dio ha creato l'amicizia per questo In due cresce la forza e il coraggio Anche un eroe ha attimi di debolezza Se è solo Dove si appoggia? Ai rovi? Dove si afferra? Agli aspidi? Dove si adagia? Nel torrente vorticoso Nell'orrido oscuro Ovunque troverebbe nuova ferita E nuovo pericolo Ma ecco l'amico Il suo petto è appoggio Il suo braccio sostegno Il suo affetto riposo E l'eroe riprende forza Il camminatore cammina di nuovo sicuro Per valorizzare l'amicizia Io ho voluto chiamare amici I miei apostoli E tanto ho apprezzato questo affetto Che nell'ora del dolore Ho voluto i tre più cari Con me Nel Gezzemani Li ho pregati di vegliare e pregare con me Per me E di vederli incapaci di farlo Ne ho tanto sofferto da uscirne indebolito E perciò più suscettibile Alle seduzioni sataniche Una parola Avessi potuto scambiare una parola Con degli amici desti e comprensivi del mio stato Non sarei giunto a svenarmi Prima della tortura Nella lotta per respingere Satana Ma vite e affezioni Non devono divenire nemiche Mai Se tali divengono Occorre spezzarle Le ho spezzate Una per una Avevo già spezzato L'umano fermento di sdegno Verso il traditore E un nervo del mio cuore S'era lacerato nello sforzo Ora ecco che sorgeva la paura di perdere la vita La vita Avevo 33 anni Ero uomo in quell'ora Ero l'uomo Avevo perciò l'amore vergine della vita Come lo aveva Adamo nel paradiso terrestre Una gioia d'essere vivo D'essere sano D'essere forte Bello Intelligente Amato Rispettato Una gioia di vedere Di intendere Di poter esprimere Una gioia di respirare l'aria pura e profumata Di udire l'arpa del vento fra gli ulivi E del rio fra i sassi E il flauto di un usignolo innamorato Di vedere splendere le stelle in cielo Tanti occhi di fuoco Tanti occhi di fuoco Che guardavano me con amore Di vedere farsi d'argento la terra Per la luna così bianca e lucente Che riverginizza ogni sera il mondo E pare impossibile che sotto la sua onda di candida pace Possa agire il delitto E tutto questo lo dovevo perdere Non più vedere Non più udire Non più muovermi Non più essere sano Non più essere rispettato Divenire l'aborto marcioso Che si scansa col piede Torcendo il capo con disgusto L'aborto espulso dalla società Che mi condannava Per essere libera di darsi ai suoi sozzi amori Gli amici Uno mi aveva tradito E mentre io attendevo la morte E gli si affrettava a portarmela Credeva di darsi gioia Con la mia morte Gli altri dormivano Eppure li amavo Avrei potuto destarli Fuggire con loro Altrove Lontano E salvare vita e amicizia E invece dovevo tacere E restare Restare voleva dire Perdere amici e vita Essere un reietto Voleva dire La mamma O amore della mamma Invocato amore curvo Sul mio dolore Respinto amore Per non farti morire Del mio dolore Amore della mia mamma Sì lo so Ogni mio singhiozzo Ti giungeva O santa Ogni mio chiamarti Valicava lo spazio E penetrava come spirito Nella chiusa stanza Dove tu Come sempre Passavi la tua notte orando E in quella notte orando Non con estasi Ma con tortura d'anima Lo so E mi interdivo Di chiamarti Per non farti giungere Il lamento Del tuo figlio O madre martire Che iniziavi La tua passione Solitaria come Io solitario Nella notte Del giovedì Pasquale Il figlio Che muore Fra le braccia Di sua madre Non muore Si addormenta Cullato Da una ninna Nanna di baci E continuano Gli angeli Sino al momento Che la visione Di Dio Smemora Il figlio Del desiderio Di sua madre Ma io Dovevo morire Fra le braccia Dei carnefici E di un patibolo E chiudere vista E udito Su schiamazzi Di maledizione E gesti Di minaccia Come ti ho amata Madre In quell'ora Del Gezzemani Tutto l'amore Che ti avevo dato E che mi avevi dato In trentatré anni Di vita Erano davanti a me E peroravano La loro causa E mi imploravano Di aver pietà Di essi Ricordando Ogni pacio tuo Ogni tua cura Le stille di latte Che mi avevi dato Il cavo tiepido Delle tue mani Per i miei piedini freddi Infante povero Le canzoni Della tua bocca La leggerezza Delle tue dita Sui miei riccioli fitti E il tuo sorriso Il tuo sguardo E le tue parole I tuoi silenzi Il tuo passo Il tuo passo di colomba Che posa i piedi rosei Al suolo Ma tiene le ali Già socchiuse Al volo E non piega Stelo Tanto il suo andare Leggero Che tu eri Sulla terra Per mia gioia O madre Ma tu avevi l'ali Sempre trepide Di cielo O santa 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 Innamorata Tutte le lacrime Che già ti ero costato E tutte quelle Che ora cadevano Dal tuo ciglio E quelle Che sarebbero cadute Nei tre giorni a venire Ecco che le udivo cadere Come pioggia di lamento O lacrime Di mia mamma Ma chi può Vedere piangere Udire piangere Sua mamma E non avere poi Finché vita gli dura Lo strazio presente Di quel pianto Io ho dovuto Sperdere Strozzare L'amore umano Per te Mamma E calpestare Il tuo e il mio amore Per camminare Sulla via Della volontà Di Dio Ed ero solo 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 Terra e cielo Non avevano più Abitanti per me Ero l'uomo Carico Carico Del peccati Del mondo Odiato Perciò Da Dio Dovevo Pagare Per redimermi Ed essere di nuovo Amato Ero l'uomo Carico Della bontà Del cielo Ero l'uomo Nostalgia Nostalgia Della quieta Casa Fatta santa Da tante Orazioni di giusti Fatta tempio Per aver accolto Gli sponsali Di Dio Fatta cielo Per aver ospitato Fra le sue mura La trinità Chiusa Nell'anima Del Cristo Di Dio Nostalgia Delle folle Umili E schiette Alle quali Davo luce E grazie Dalle quali Mi veniva Amore Voci di bambini Che mi chiamavano Con un sorriso Voci di madri Che mi chiamavano Con un singhiozzo Voci di malati Che mi chiamavano Con un gemito Voci di peccatori Che mi chiamavano Con un tremito Tutte le udivo E mi dicevano Perché ci abbandoni Non ci vuoi più Accarezzare Chi ci darà carezze Sui riccioli Biondi o pruni Simili alle tue Non vuoi più Renderci le creature Estinte Guarirci le morenti Chi avrà pietà Delle madri Come tu Figlio santo Non vuoi più Sanarci Chi ci guarirà Se tu scompari Non vuoi più Redimerci Non ci sei che tu Che sei ridentore Ogni tua parola È forza Che schianta Una corda di peccato Nel nostro buio cuore Noi siamo più malati Degli ebrosi Perché per loro La malattia cessa Con la morte Per noi si accresce E tu te ne vai Chi ci capirà Chi sarà giusto E pietoso Chi ci rialzerà Resta Signore Resta Resta Rimani Urlava la folla buona Figlio Urlava mia madre Salvati Urlava la vita Ho dovuto spezzare Queste gole Che urlavano Strozzarle Per non farle più urlare Per aver forza Di spezzarmi il cuore Strappando uno per uno I suoi nervi Per compiere La volontà di Dio Ed ero solo Cioè Ero con Satana La prima parte Dell'orazione Era stata penosa Ma ancora Potevo sentire Lo sguardo di Dio E sperare Nell'amore degli amici La seconda fu più penosa Perché Dio si ritirava E gli amici dormivano Riconfermavano il sibilo di Satana E la voce della vita Ti sacrifichi per nulla I uomini non ti ameranno Per il tuo sacrificio I uomini non comprendono La terza La terza fu la demenza Fu la disperazione Fu l'agonia Fu la morte La morte Dell'anima mia Non è risorto Soltanto il corpo mio Anche la mia anima Ha dovuto risorgere Poiché conobbe la morte Non vi paia eresia Cosa è la morte Dello spirito La separazione Eterna da Dio Ebbene Io ero separato Da Dio Il mio spirito Era morto È la vera Ora di eternità Che io concedo Ai miei prediletti Quella che tu Piccola sposa Ti sei chiesta Che fosse da quando Ti hanno detto Che tu Hai sorte simile A Veronica Giuliani Che al termine Dell'esistenza Conobbe questo Strazio superiore A tutti Gli strazi Sovrumani Noi conosciamo La morte Dello spirito Senza averla Meritata Per comprendere L'orrore Della dannazione Che è tormento Dei peccatori Impenitenti La conosciamo Per ottenere Di salvarli Lo so Che il cuore Si stezza Lo so La ragione Vacilla So tutto Anima diletta L'ho provato Prima di te È l'orrore Infernale Siamo in balia Del demonio Poiché siamo Separati Da Dio Credi tu Che Marta Che vinse Il dragone Abbia tremato Più di noi No La sofferenza È più grande In noi La belva Vinta Da Marta Era una Spaventosa Belva Ma sempre Una belva Della terra Noi vinciamo Noi vinciamo Ora No di colubro La voce di lucifero Un flauto Che suona In sordina Così piano Così piano Che non desta La nostra vigile Attenzione Penetra con la seduzione Della sua magica Armonia Ci fa sonnecchiare Sembra un conforto A aspetto Di conforto Soprannaturale Oh Ingannatore Eterno Come sei Sottile L'io Non chiede Che di essere Aiutato E pare Che quel suono Aiuti Parole Di compassione E di Comprensione Dolci Come carezze Su una fronte Febbrile Calmanti Come un guento Su una bruciatura Stordenti Come vino Generoso Versato A chi è Digiuno L'anima Stanca Si addormenta Se non fosse Più che Vigile Col suo Subcosciente Il quale È vigile Soltanto In coloro Che nutrono Se stessi Di costante Unione All'amore Finirebbe Col cadere In un letargo E la darebbe In balia Totale Di Satana In un ipnotico Sonno Durante il quale Lucifero E farebbe Compiere Qualsiasi Azione Ma l'anima Che ha nutrito Se stessa Costantemente Di amore Non perde L'integrità Del suo Subcosciente Neppure Nelle ore Che uomini E Dio Pare si uniscano Per fare Di lei Una Demente E il Subcosciente Sveglia L'anima Le grida Agisci Sorgi Satana Ti è Alle spalle La lotta Tremenda Inizio Il veleno È già In noi Occorre Perciò Lottare Coi suoi Effetti E contro Le ondate Accelerate Sempre più Veementi Accelerate Del nuovo Veleno Della parola Satanica Che si versa Su noi Il frastuono Cresce Non è più Suono di Flauto Insordina Non è più Carezza E unguento È clangone Di strumenti Pieni È percossa È ferita Di gladio È fiamma Che soffoca E arde E nella fiamma Ecco la vita Che passa davanti Allo sguardo Spirituale Già c'era passata Col suo rassegnato Aspetto Di cosa Sacrificata Ora torna Con veste Di prepotente Regina E dice Adorami Io son Che regno Questi sono I miei doni I doni Che ti ho dato E più belli Ti darò Se tu Mi sarai Fedele E nel suono Degli strumenti Tornano le voci Delle cose E delle persone Non pregano Più Comandano Imprecano Insultano Maledicono Perché Le abbandoniamo Tutto Torna Per tormentarci Tutto E l'anima Sbalordita Lotta Sempre più Debolmente Quando vacilla Come guerriero Svenato E cerca Un appoggio In cielo E in terra Per non Procombere Ecco che Lucifero E dà la sua Spalla Non c'è Che lui Si chiama Al soccorso Non risponde Che lui Si cerca Uno sguardo Di pietà Non si trova Che il suo Guai E illudersi Sulla sua Sincerità O il resto Di energia Che sopravvive Bisogna Scostarsi Da quell'appoggio Rientrare Nella solitudine Chiudere Gli occhi E contemplare L'orrore Del nostro Destino Piuttosto Che il suo Subdolo Aspetto Alzare Le mani Che tremano E stringerle Sulle orecchie Per fare ostacolo Alla voce Che inganna Cade Ogni arma Nel fare Così Non si è Più Che una Povera Cosa Morente E sola Non si Riesce Neppur Più A pregare Con la parola Perché L'acre Del fiato Di Satana Ci strozza Le fauci Solo il subcosciente Prega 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 Come batter Convulso Di farfalla Trafitta Esso agita Le ali Nell'agonia Ed ogni colpo D'ala Dice Credo Spero Amo Credo Ugualmente Spero Ugualmente Ti amo Ugualmente Non dice Dio Non osa Più Pronunciare Il suo Nome Si sente Troppo Insozzato Dalla Vicinanza Di Satana Ma quel Nome Lo tracciano Le lacrime Di sangue Del cuore Sulle ali Angeliche Dello spirito Che voi Chiamate Subcosciente Mentre in realtà È il Supercosciente E ad ogni Colpo d'ala Quel nome Sfavilla Come rubino Percosso Dal sole E Dio Lo vede E le lacrime Di pietà Di Dio Circondano Di perle Il rubino Del vostro Sangue Che goccia In pianto Eroico Oh Anime Che salite A Dio Con quel nome Scritto Così In rubini E perle Fiori Del mio Paradiso Satana Mi diceva Poiché La voce Entrava Nonostante Ogni mio Riparo Tu Vedi Ancora Non sei Morto E già Sei Abbandonato Tu Vedi Hai Beneficato E sei Odiato Tu Vedi Lo stesso Dio Non ti Soccorre Se Non ti Ama Dio Di cui Sei Figlio Puoi Puoi Mai Sperare Ti Siano Grati Gli Uomini Del Tuo Sacrificio Sai Cosa Occorre Per Loro La Vendetta Non L'amore Come Tu Credi Vendicati O Cristo Di tutti Questi Stolti Di tutti Questi Crudeli Vendicati Colpisci Colpisci Con Un Miracolo Che Li Fulmini Appari Quale Sei Dio Il Dio Terribile Del Sinai Dio Terribile Che Mi Ha Fulminato E Che Ha Cacciato Adamo Dal Paradiso Fino Ad Ora Hai Detto Parole Di Bontà I Tuoi Rari Rimproveri Erano Sempre Troppo Dolci Per Queste Belve Dalla Pelle Spessa Più Del Cuoio Dell'Ippopotamo Il Tuo Sguardo Medicava Le Tue Parole Non Sai Che Amare Odia E Regnerai L'odio Tiene Curbe Le Schiene Sotto La Sua Sferza E Passa Trionfante Su Queste Schiene Servili Le Schiaccia E Sono Felici D' Esserlo Non Sono Che Dei Sadici E La Tortura E L'unica Carezza Che Apprezzano E Che Ricordano È Tardi No Che Non è Tardi Già Gli Armati Vengono A Questa Volta Non Importa Lo So Che Tu Ti Appresti Ad Essermite Sei In Errore Una Volta Ti Avevo Insegnato A Trionfare Nella Vita Non Hai Voluto Ascoltarmi E Tu Vedi Che Sei Un Vinto Ora Ascoltami Ora Che Ti Insegno A Trionfare Dalla Morte Sì Re E Dio Non Hai Armi Non Hai Milizie Non Ricchezze Te L'ho Detto Già Una Volta Che Un Resto Di Amore Quel Poco Che Può Essermi Rimasto Dal Tesoro D'amore Che Era La Mia Vita Angelica È In Me Per Te E Sei Buono Ti Amo Mio Signore E Ti Voglio Servire Sei Il Redentore Degli Uomini Perché Non Vuoi Esserlo Del Tuo Angelo Decaduto Ero Il Tuo Prediletto Perché Ero Il Più Luminoso E Tu Sei La Luce Ora Sono La Tenebra Ma Le Lacrime Del Mio Tormento Hanno Impito L'inferno Di Liquido Fuoco Tanto Sono Numerose Lascia Che Io Mi Redima Un Poco Soltanto Che Da Demone Divenga Uomo L'uomo È Sempre Tanto Inferiori Agli Angeli Ma Quanto È Superiore A Me Demonio Fa Che Io Divenga Uomo Dammi Una Vita D'uomo Tribolata Torturata Angosciosa Quanto Ti Pari Sarà Sempre Un Paradiso Rispetto Al Mio Tormento Demonico Potrò Viverla In modo Da Meritare Di Espiare Per De Millenni E Giungere Infine Di Nuovo Alla Luce A Te Lascia Che Io Ti Serva In Cambio Di Questo Che Ti Chiedo Nessun' Arma Vince Le Mie Nessun Esercito È Più Numeroso Del Mio Ricchezze Di Cui Dispongo Non Hanno Misura Perché Ti Farò Re Del Mondo Se Tu Accetti Il Mio Aiuto E Tutti I Ricchi Saranno Gli Schiavi Tuoi Guarda I Tuoi Angeli I Angeli Del Padre Tuo Sono Assenti Ma I Miei Sono Pronti A Vestirsi Di Angelici Aspetti Per Farti Corona E Stupire La Plebe Ignorante Malvagia Non Sai Dire Parole Di Imperio Io Te Le Suggerirò Sono Qui Per Questo Tuona In Minaccia Ascoltami Di Parole Di Menzogna Ma Trionfa Di Parole Di Maledizione Di Che Te Le Suggerisce Il Padre Vuoi Che Simuli La Voce Dell'Eterno Lo Farò Tutto Posso Fare Sono Il Re Del Mondo E Dell' Inferno Tu Non Sei Che Re Del Cielo Io Sono Più Grande Perciò Di Te Ma Metto Tutto Ai Tuoi Piedi Se Tu Lo Vuoi La Volontà Del Padre Tuo Ma Come Puoi Pensare Che Egli Voglia La Morte Del Suo Figlio Pensi Che Possa Illudersi Sull' Utilità Della Stessa Tu Fai Torto All' Intelligenza Di Dio Già I Redento Coloro Che Sono Suscettibili Di Redenzione Con La Tua Santa Parola Non Occorre Di Più Credi Che Chi Non Muta Per La Parola Non Muta Per Il Tuo Sacrificio Credi Che Il Padre Ti Ha Voluto Provare Ma Gli Basta La Tua Ubbidienza Non Vuole Di Più Quanto Lo Servirai Di Più Vivendo Puoi Percorrere Il Mondo Evangelizzare Guarire Elevare Oh Sorte Felice La Terra Abitata Da Dio Ecco La Vera Redenzione Rifare Della Terra Il Paradiso Terrestre Dove L'Uomo Torna A Vivere In Santa Amicizia Con Dio E Ne Ode La Voce Ne Vede L'aspetto Io Ancora Felice Della Sorte Dei Due Primi Poiché Vedrè Però Te Vero Dio Vero Uomo La Morte La Tua Morte Lo Strazio Di Perché Vuoi Essere Fedele A Dio Perché Ti è Fedele Lui No Dove Sono I Suoi Angeli Dove È Il Suo Sorriso Cos'hai Per Anima Adesso Un Cencio Lacero Afflosciato Abbandonato Deciditi Dimmi Sì Senti Escono Dal Tempio I Sicari Deciditi Liberati Sì Degno Della Tua Natura Tu Sei Un Sacrilego Perché Permetti Che Mani Sozze Di Sangue Libidine Tocchino Te Santo Dei Santi Sei Il Primo Sacrilego Del Mondo Dai La Parola Di Dio In Mano Ai Porci In Bocca Ai Porci Deciditi Sai Che Morte Ti Attende Io Ti Offro La Vita La Gioia La Madre Ti Riporto Povera Madre Non Ha Che Te Guardala Come Agonizza E Tu Ti Appresti A Farla Agonizzare Più Ancora Che Figlio Sei Che Rispetto Porti Alla Legge Non Rispetti Dio Te Non Rispetti La Genitrice Tua Madre Tua Madre Tua Madre Ho Risposto Maria Ho Risposto Radunando Le forze Bevendo Pianto Pianto Sangue Che Colavano Dagli Occhi E Dai Pori Ho Risposto Non Ho Più Madre Non Ho Più Vita Non Ho Più Divinità Non Ho Più Missione Nulla Ho Più Fuorché Fare La Volontà Del Signore Mio Dio Va Indietro Satana L'ho Detto La Prima E La Seconda Volta Lo Ridico Per La Terza Padre Se È Possibile Passi Da Me Questo Calice Ma Però Non La Mia La Tua Volontà Sia Fatta Vai Indietro Satana Io Son Di Dio Maria Ho Risposto Così Il Cuore Si È Franto Nello Sforzo Il Sudore È Divenuto Non Più Stille Ma Rivoli Di Sangue Non Importa Ho Vinto Io Ho Vinto La Morte Io Non Satana La Morte Si Vince Accettando La Morte Ti Avevo Promesso Un Grande Regalo Come A pochi L'ho Concesso Te L'ho Dato Hai Conosciuto L'estrema Tentazione Del Tuo Gesù Te L'avevo Già Svelata Ma Eri Ancora Immatura Per Conoscerla In pieno Ora Lo Puoi Fare Vedi Che Ho Ragione Di Dire Che Non Sarebbe Compresa E Ammessa Da Quei Piccoli Cristiani Che Sono Larve Di Cristiani E Non Cristiani Formati Vai In Pace E Io Sono Con Te Vedi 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 Grazie a tutti